Mamma. Sono tanti i ricordi che mi affollano la mente. Ogni giorno che passa un gran vuoto si sente. Vorrei salir fino in cielo per poterti parlare. Senza qui te, son giornate assai amare. Sono tante le lacrime che per te io consumo. Quando vedo una rosa sento il tuo dolce profumo. Chiudo gli occhi ed arriva trasportato dal vento. Certo, è strano, ma ancora i tuoi passi io sento. E sì, ora son vecchio, ma mi sento bambino e vorrei averti ancora con me qui vicino per poter sentire tutti i tuoi insegnamenti. Io continuo a parlarti, ma non so se mi senti. Sono tante le cose che da te ho imparato. Tu sei sempre nel cuore. Non ti ho certo scordato. È lui che ti parla ed è la penna che scrive. Ma perché non mi hai insegnato senza te come si vive? Grazie. Grazie. Grazie.